Cari una prima di oggi siamo nel primo video. Allora, il canale si chiamerà Francesco Grimaldi perché è quello di mio padre. Questo è il secondo canale che ho. Seguitemi sul primo e anche su quest'altro. Ok, oggi andiamo a vedere il mio fidget spinner. Questo a 3, quello quasi originale. Quello originale, anzi ragazzi, quello originale, eccolo qui, quello originale. Quello 2 che ho comprato oggi, 7 euro. Traballa un po', però vabbè, non fa niente. Oh, oh. Poi questo qui che ho regalato a mia sorella per il 28 maggio per il suo compleanno con le faccine. Poi invece abbiamo un altro, questo qui che si illumina, però io l'ho rotto. Si illumina qualcuno? Sì, uno soltanto. Guarda che si illuminava. Ecco. Allora ragazzi, si sono rotti. Vabbè, si illumina perché guardate. Questo. Allora, questo qui si illumina. Ok, benissimo. Sono rotti. Vabbè, sono buonissimi questi fidget spinner. Questo l'ho pagato 1 euro. Questo 5 e questo invece 7 euro e questo 4. Allora 6 7 4 13 euro per ora più 4 17 euro per tutti i fidget spinner, però ce ne sta ancora un altro. Allora andiamo a vedere l'altro, e quello al 5 non lo volevo far vedere perché si è rotto, perché questo coso qui è troppo stretto, non so come toglierlo, quindi ora ecco, si leva subito, visto, ed è a 5, no? Molto bello. Prima durava tantissimo, poi ho perso un fidget spinner che ci hanno regalato al torneo della Casertana di un bambino, in onore di un bambino Gianni Scalera, e ci hanno regalato un fidget spinner, però quello là l'ho perso. Ecco raga, questo sembra il più bello per me, è il più bello infatti. Guardate, iscrivetevi al canale, mi raccomando. Potrei farli ruotare 3 insieme, così. Non so se li farò ruotare. Allora, così. No raga, non ci riesco. Questo l'ho comprato io. Guardate, che figata! Che figata! Mi piace questo, mi piace. Un casino così. Ok, ora abbiamo quest'altro che ce l'ho fatto vedere tutti. Questo possiamo levare da blocco. Allora, vorrei dire una cosa, sono i miei youtuber preferiti, tutti, quasi tutti, anche di Francesco, Fuse Gamer, poi anche Ciccio Gamer, Susi, Stepney, il vostro caro Excel, Sodin, Anima, Movie, molti altri. Anche di Francesco, vabbè, quello con gli scherzi è maschio. Come si chiama? Scherzi di coppia e Make on e i Vandellas. Ok ragazzi, questo video si giunge al termine, ci vediamo alla prossima. Ciao!